Il fenomeno del cambiamento climatico c'è, non si può negare, e conseguentemente ci sono azioni che vengono messe in pista dagli amministratori. Io vedo per esempio i vari bacini di laminazione che oggi per esempio a Castelfranco Veneto consentono di essere sostanzialmente in sicurezza e di non patire più il disagio di un'alluvione. Bisogna affrontarli con comportamenti anche di sostenibilità ambientale, anche minimi per certi aspetti, ma la somma di piccole cose poi fa sempre la differenza. Il cambiamento climatico è una realtà, così come l'aumento dei rischi connessi. Per questo la prevenzione va fatta a tutti i livelli e non può essere demandata solo ai volontari di protezione civile o a chi se ne occupa per professione. Questo è uno dei messaggi lanciati da Castelfranco nell'ambito delle iniziative della campagna nazionale Io non rischio. Il messaggio che vorrei lanciare è quello di far sì che i cittadini siano consapevoli del loro apporto, dell'apporto che possono dare quando succedono momenti di emergenza, momenti che vedono magari il rischio alluvione piuttosto che terremoti, piuttosto che frane. Responsabilità che riguarda tutti, amministratori e sindaci in primis, destinatari al teatro accademico di una mattinata di formazione, dalla stesura dei piani comunali all'attivazione dei COC. Il sindaco è autorità locale di protezione civile con tutto quello che ne consegue. È il riferimento e qualora ci sia un gruppo comunale, anche rappresentante legale del gruppo comunale di protezione civile, quindi una grandissima responsabilità ed è la persona che è tenuta a prendere le decisioni nell'immediatezza a seguito di eventi calamitosi. In piazza Giorgione, uomini e mezzi, sempre in prima fila anche nella sensibilizzazione. Perché la gente pensa sempre no, non succede. Invece purtroppo anche nel caso nostro dell'incendio boschivo succede da noi come succede in qualsiasi altra parte dell'Italia. Insomma. Questi sbalzi tra il secco, quindi tra la siccità e poi le piogge portano a far sì che anche da parte degli incendi aumentino anche con vigore e con forza. Insomma. Le persone devono sempre osservare una certa attenzione prima di entrare in un sottopasso, verificare che l'acqua sia minima perché già bastano 20-30 centimetri, l'auto si può fermare e quindi poi il sottopasso si può riempire e andare in situazioni del genere. Sicuramente la prevenzione la facciamo tutti insieme.